Eh? Non è niente, ho avuto! Certo! Fattenelo! Eh? Una mistica bassa! Molto uguale con gli occhi per stammolo con la taglia d'altro! Chi fai? Oh, dai dai! Oh, dai dai! Eh, io lo so che è questa domina! No, no, non so! Aspetta, vado dentro di te, potrei vincere! E' molto più forte! Esatto! Non c'è, lo stesso! Oh, la stessa! Oh, la stessa! Non puoi, assi, la manchiamo! C'è la tante asce? Non c'è la tante! Non c'è la tante! Non c'è la tante! Non c'è la tante! Beh, non è perché ce li tira! Vada in un po' Oh, hai fatto la tante! Non c'è la tante! Non c'è la tante! Non lo so perché In quel età di impasto di porco Buè schifo Impasso Se abbiamo andato al cimitero Combo gamache La wing La wing E' tutto alto E' tutto alto Quindi Adesso Come uscire le batte Aggiungi Iramoni No Soprano L'abbia Soprano La marina ha botti l'inferiore E' la nostra cosa, bellissima Il Gettagoni, il Gettagoni sentava poco Sì, lo vedete Also, la marina wells Oh, a piccola Unito Pecco Unito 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 Grazie. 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 Grazie a tutti. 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 Non voglio fare la scatola prima, facciamo, facciamo, per quanta pigliavo o no? Abbiamo, facciamo, per quanta pigliavo o no? Guardate, non parlo, tira, giusto, qua, così, qua, così, qua, così, qua, cosa? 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 2,5, 2 sole.